Ciao a tutti, siamo qui una giornata stupenda, sta andando tutto alla grande, siamo stati emozionati, felici, tanto, bello, bello, non ci sono parole, non so che vi dico, ma forse il mio grande fratello, tu devi dire quello che vuoi agli sposi, faccio i miei più sinceri auguri agli sposi, vi auguro di fare una vita sempre piena di amore e vi consiglio di mettere al centro della vostra vita Dio, perché se mettere Dio nella vostra vita sarà molto tutto più facile. Hai sposi? Dimmi quando parto, ciao Sonia, ciao amato, è stato veramente un gran piacere aver partecipato al vostro matrimonio, ho un grande augurio contiero, ciao. Posto? Parte il rosso? Ciao, ciao amato, ciao Sonia, oh ragazzi mi raccomando comportarsi bene tanti figli, non tutti maschi, qualche femmina anche e pallavolisti soprattutto tutti. Un bacio, auguri, ciao, ciao. Amato e Sonia, bellissima accoglienza, spero che il proseguimento sia anche altrettanto, ciao Morini. Ciao amato, ciao Sonia, ciao, ciao. Niente, noi siamo convinti che venendo a vedervi abbiamo guadagnato tanto altro, abbiamo visto una bellissima coppia e niente, mi basta solo augurarvi tanta felicità e vederci presto. Auguri, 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 tanta felicità, lunga vita insieme. Ciao. Ciao. E poi dovevo parlare, sono? Certo. Siamo un po' imbarazzate a cosa vi dobbiamo dire. Comunque niente, siete stati spettacolari, in chiesa siete stati bravissimi e poi Luigi deve dirvi qualcosa di importante visto che ti hanno chiamato spesso e volentieri. ecco, ti auguro il meglio e non vedo l'ora che finisca questo rimuole perché ci hai rotto le palle. Però è stato bello. A dopo. Un bacio. Aspetta, una rottura di palle simpatica, dai. Ti vogliamo bene. Un bacio, vi vogliamo bene. Ciao. Camilla, mettiti là che se io sennò sono troppo bassi. No, bellissima. Siamo qua, tutto sta ambaradan qui che ci avete organizzato. Complimenti, auguri. Auguri. Ma parlate anche voi però, non è che posso parlare solo io. E vi auguriamo tanto amore e tanto fortuna. Tanto carico, insomma. Sogna, sogna. Tanti auguri. Ciao ragazzi. Ciao. Eh ma è il rumo a che parto? Il confessionale. Tipo partito? Dimmi quando parto. Confessione del grande fratello. Ma dici che è partito? Posto? Beh, intanto se è partito auguri. Auguri. Teroldego, c'è stupito e accorto. Ti tiro una testata, ti tiro. Tiro una testata, Teroldego. Auguri, fate bravi. Fate bravi, tante belle cose. Baccioni. Ragazzi, tanti auguri. In bocca al lupo per tutto. Buone ferie. Divertitevi. Schiaccia tutto braccio. Grande Amato, grande Sonia. Ciao Amato, ciao Sonia. Noi vi facciamo un grossino bocca al lupo. Tanti auguri. Tanti auguri. E da parte dell'SSV Bozen serie C. Tutti in usi? Oh, Spritz! Wow, io! Ciao Amato. Oh, spettacolo qui. Spettacolo. Precezionale. Alla grande. Auguri. Auguri a tutti voi. Carissimo Amato, guardaci. Guardaci. Allora. Guarda la bellezza. Siamo rientrano. C'è un motivo per questa bellezza. Ma guardaci bene. Cioè, capisci? Qual è il motivo? Ti sei dato una risposta? Niente. Non ce la dà. Non ce la fa. Non ce la fa. Ma guardaci. Cosa? Come mai? Cos'è che ci accomuna a noi due? Guardaci. E che te non c'hai. Cos'è? E non potrai mai avere. Eh, purtroppo mi sembra. Ormai è andato. Niente, non ce la fai. Sono due colori. Bellissimi. Bianco? E nero. Mamma mia. Forza grande Juve. Forza Juve. Juve. Dimmi quando parto. Qua la Juve? Ora forse non si fa uscire perché ci ammazzano. Ti tiro una testata, ti tiro. Amato, tanti auguri a nonna amaculata. Assori, a te tanti abbracci e buona fortuna. Dammi un bacio. Dammi un bacio. No, dammi un bacio. Pogliamo, vogliamo, vogliamo. Ciao, non è. Un bacio, un bacio, un bacio. Ciao, non è. Allora, vi salutiamo a Sonia Amato. Sono qua che ci vedono, nonna. Ciao, non è. Ciao, auguri, ciao, ciao. Ciao, ciao, ciao. Bacioni. Bacioni. Chi siamo? Ma chi è questo qua? Saluta. Eccoci qui. Saluta a Sonia Amato. I piccoli mostri. Ciao. Auguri, auguri. Auguri e viva gli sposi. Vi vogliamo bene. Vediamo che pesi. Sì. Ecco. Come grande fredda c'è. Ci chiamo. Noi non ci chiamo. Auguri. Mangiate il prosciutto. Noi non ci chiamo. Tanti auguri. Augurissimi. Agurissimi. Sono augurissimi. Vi raccomando, fate i bravi. Appunto. Ah, se no non fate i bravi. Fate i cattivi. Tanti auguri ancora. Ciao, bravo. Un bacione. Ma guarda, c'è te. Ci hanno costretto a venire qui dentro. Io già vi ho detto tante cose. E poi non so proprio cosa voglio venirvi a dire ancora. In questo giorno posso augurarvi tantissima gioia e felicità. Che le capuro può appavarla da pruolo. Tant'è pure figli maschi? I primi maschi devono essere. Poi due femminucce. Ok, va bene. Auguri. Auguri, amato. Amato, auguri, ciao. Tanta felicità. Un'altra battuta non mi viene. Comunque bacione tutti in due. Auguroni. Ciao. Dai, i fratelli pericoli e le cognate. Auguroni. E vai. Senti, non sono cazzere tu. Io ci sei amato. Stai attento. E auguroni. Io non so che dirvi. Amato, e tu ho cresciuto piccolino piccolino. Sai tutto quello che abbiamo fatto insieme. Vi auguro tanta felicità. Auguri. Ma dobbiamo guardare lì. Sì. Auguri sposi. Auguri a Pottola. Di una lunga vita insieme. Bu. Dovete guardare lì. Ah, video, video. Devo farvi lo schemino. Ma ascolta, non mi schiacciaro già. No, no, già sta registrando. Già sta registrando. Guarda, guarda la live. Oh, Don Giuseppe è sempre polemico. Non lo volevo dire, ma è sempre polemico. Guarda, guarda, guarda il ruzzo. I migliori auguri. Eh, sì, dai, facciamo. I migliori auguri e congratulazioni, ragazzi. I migliori auguri e veramente un felice proseguimento. Oh, andiamo a chi si mangia, che fa fame qua. Pronti? Ragazzi, che vi ho dovuto dire? Vi auguro un sacco di bene. E figli maschi, a lei. Ue, ue, ancora noi. Ciao, Mato, ciao, Sonia, siamo sempre noi. Tanti auguri e super festa. Super. E siamo solo all'aperitivo. Divertitevi. A dopo, ciao. Amato. E che dire, sei un grande? Sei un numero uno, amato. Auguri. Anche se stai lontano, sei vicino. Ti voglio bene. Ciao, Mato. Ciao, Mato, ciao, Sonia. Tanti auguri per il vostro futuro e tanta felicità da parte nostra. Con tutto il nostro cuore. Ciao. Ciao. Amato, siamo tornati. Ma siamo in tre. Sempre più, sempre di più. Amato. Sempre. Forza, Juve. Oh, ciao. Forza, Juve. E se non l'hai capito. Siamo in tre. Un giorno come questo è un giorno molto, molto particolare. È un giorno di gioia e io volevo partecipare a tutti i costi e alla vostra gioia. Noi ci tenevamo tanto. Particolarmente. Ci tenevamo tanto e vi facciamo tanti e tanti, tanti auguri. Di una prosperità infinita e di una felicità che vi deve accompagnare giorno dopo giorno. Auguri. Sicuramente meritata. Auguri. Ma raccomando, figli maschi. Amato. Non assai. Sono lì come Germini. Auguri, auguri, auguri. Ma raccomando. Un bel figlio frumano. Non consumate e buttate le scorze giù, vi raccomando. Ma questa è l'assenza dei grandi fratelli. Sonia, ciao. Siete belle tutte e due. Ciao, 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 ciao. Ciao ragazzi, volevo farvi un grande augurio perché lo meritate. Quindi tanti auguri per questo felice inizio di percorso ad Amato e alla nostra Sonia. Auguri. Ragazzi, aver ricevuto il vostro invito è stato un immenso piacere. Assistere a questa bellissima festa è altrettanto bello. Che dire, tanti auguri e un bocca al lupo per tutte le cose nella vostra vita. Ciao. Figli maschi. Ciao Amato, ciao Sonia, finalmente è finito il matrimonio ha iniziato, finita la festa. Auguri. Un bacio. Auguri tutto ciò che desiderate. Ciao, ciao. Ciao. Io ho rischettato. Allora. Parabò. E uno, e due. E uno, due, tre. O è vita, o è vita mia, o è il cuore, e il tuo cuore, si è stato un primo amore, e il primo amore non sarai per me. Auguri. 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 Eee. Mamma. Mamma, ti volevo dire una cosa. Vedi, vedi che ciò viene la casa da te. E tiò viene la casa da me. Bu. Ciao. Adesso vieni tu e da me. Vieni a me da camminucce. Ciao. Allora ragazzi, che dirvi? Cari figlioli. Non ho più parole per esprimere la gioia. Tutta la nostra gioia. O parli tu, o parlo io. No, tutte e due dobbiamo parlare. Tutte e due insieme. Facciamo oggi le comiche. Ecco, dai. Così vi facciamo forse anche un po' ridere. Ci vuole se no. Comunque vi volevo dire che non abbiamo parole per dirvi la gioia grande di questa giornata meravigliosa. Siete due ragazzi splendidi. E vi auguriamo un mondo di bene. Vogliatevi sempre bene, rispettatevi e amatevi. E che Dio ci aiuti. Un abbraccio e grazie per la gioia di questa bellissima giornata che ancora non è terminata. piena di sorprese. Grazie. Ciao, tesoro. Ciao, ciao. Amato, tanti auguri da mamma e papà. Rosetta. La signora Rosetta. E voi. La signora Ginta. Tanti auguri, amato. Tanti auguri. Tanti auguri. Sempre felici e contenti. Tanta felicità e tanta serenità da papà a mamma. La signora Rosa e tutta la famiglia Angela. Siamo nella cabina dei grandi fratelli. Ciao, un bacio. Ciao, ciao. Ciao, ciao. Ecco qua. E che lei è bello. Ci fermi i nuovi miei. Ma grazie di essere qua a tutti. Tutti, tutti. Ringrazio tutti. È bellissimo veramente vedervi tutti insieme. Sì, sì. Bolzano, Toscana, Napoli, Umbria. Tutti insieme. Bello. E niente, mangiate, divertitevi. Non so quando vi faranno vedere questa cosa, però... Sì, sì, sì. Fate quello che volete. Tutto quello che volete potrete fare. E poi posso fare un graziamento proprio così? Sì. Non ci sei. Ce l'abbiamo fatta. Ma mamma. Sei tranquillo, sereno. Mamma, papà, sacrifici, fratelli. Ce l'abbiamo fatta, eh? E saremo? Felici e contento. No. No. E saremo? Seri nell'amore. Seri nell'amore. Grazie di cuore a tutti. C'è veramente. Ne avete sopportato un anno. Con pazienza, insieme, ce l'abbiamo fatta. Io, Sonia e voi. Grazie ancora. Ma se a noi, ma se a voi. A posto? Sarò breve, molto breve. Fratello caro, ti voglio bene. Mamma ci ha stressato tutta la settimana. Solo questo ti voglio dire. Meno male che capita una volta in tutta la vita. Vi auguro tanto bene, tanta fortuna, tanta felicità. Un bacio, ciao. non ci siamo in maniera ma te ne ho portato non ti puoi mai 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 mai ma ci puoi mai non c'è il marito ci ha fatto queste tre ore che è una parola non è vero ma ci puoi mai non ti puoi mai non ti puoi mai mai Sì, non ti dispiace tu, eh? Sònia, non ti dispiace tu! Sì, non ti dispiace tu! È, ma stuga! Che è mai sfogato il treno qua, oi! Ma vanno a durare, andiamo a guardare da casa!